Maria, ubi dire, Giuseppe, farse non ha ragione A Betlemme a fare il censimento Ok, fatto Tornando a Nazareth, rotte le acque Oh Gesù, Giuseppe, ci penso io Albergo? Niente Locanda? Niente Maria, quindi? Giuseppe, ripiegare su stalla zoo riscaldata È nato, evviva! Rei erode, morte ai neonati E allora? Oro, incenso, mirra Grazie Magi, e via in Egitto Morto erode, e vai, ripartiamo Sale al trono erode junior Rimpatriare con cautela Gesù a catechismo Catechisti, faccio io Giovanni, battezzami No, non sono degno Dai, battezzami No, battezzami tu Dai, su, ok, dai, su, giù, battezzato Digiuno nel deserto 40 giorni e 40 notti Fame Diavolo tentatore E fai apparire del pane Vada, è retro, Satana Andrea, Pietro, Giacomo Basta pesci, si pesca uomini Gli apostoli Nozze di cana È finito il vino Cosa facciamo, signore? Portatevi l'acqua Giratevi Trac, vino Signore, abbiamo fame Abbiamo due pani e due pesci Ok, giratevi Trac, pane e pesci a volontà Dalla Siria alla Giudea Gesù, siamo malati Cosa facciamo? Tranquilli Tu, sfebbrati Tu, disindemoniati Tu, ce l'abbiamo un po' di lucida lebra per lui? Via sulla montagna a fare il discorso sulla medesima Uditemi Fate i bravi Porgete la guancia Non schiaffeggiata Primi, ultimi Interscambiatevi Non guardate le pagliuzze Occhio alle travi negli occhi Parabole Sentite questa C'è uno che vede un povero Se ne frega Passa un sacerdote Se ne frega Passa il samaritano Se ne occupa Bravo samaritano Fate come lui Signore, lapidiamo l'adultera Giusto, sono d'accordo Chi è senza peccato cominci Tranne me, ovviamente Tutte le pietre riposte Ceco Trac Dieci decimi Sordo Mettiamo Giudeacchia ora al monte Ora ci sentite Sentite questa Papà, dammi i miei soldi che me ne vado Papà, sono tornato Ho speso tutto Banchetto Sgozza del vitello grasso L'altro fratello Sì Sì ma io, scusate Si fa così? Ma non lo so Conto le pecore 97, 98, 90 Ne manca una Pecore nel burrone Andiamo a prenderla Quella al pascolo Trascuriamole Pietro, vieni a camminare sulle acque con me Sei scemo No dai Palme domenicali Osanna, Osanna Cosa ci fanno le bancarelle nel tempio? Eh ma c'è la fiera Via Una collanina Via tutte Padre Pio fluorescente con le luci Vergognatevi Pediluvio A tavola Prendete il pane spezzato Qualcuno di voi mi tradirà Io? No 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 Sei contento? Sì, sì, tanto. Si picca. Bravo Pietro. Perché? Pietro, prima dell'alba mi tradirai tre volte. Ma va, non è vero. Tramonto, rinnegato, rinnegato, rinnegato. Chichi rinchi. Bravo Pietro. Adesso c'è. Coscienza di vetro. Su questa pietra faremo San Pietro. Al tribunale fariseo. Caifa, sei tu il figlio di Dio? Vestemmia. A morte, da Pilato. Pilato, da Erode. Erode, tornate da Pilato. Popolo, Gesù o Barabba? Barabba. Ma come Barabba? Barabba libero, Gesù a morte. Sapone. Via Crucis. Cadute tre. Rialzate pure. Ladroni, tu salirei con me. Tu, statico. Popolo sotto la croce. Eh, se fosse il figlio di Dio scenderebbe dalla croce. Invece... Tuono, temporale, terremoto, tempio che si frantuma, eclissi non prevista di tre ore. Ma sai che forse, però... Eh, muore. Nel sepolcro è tutto sigillato col sudario. Dopo tre giorni il sepolcro è vuoto. È risorto, è risorto. San Tommaso. Ma ci sarà un'uscita secondaria. Eccomi, sono tornato. Oddio un fantasma. No, no, toccatemi, sono io. Tommaso, ci credo. Eh, facile adesso. L'ascensione, passate parola, amen. Grazie! Applausi! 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 Applausi!